15 10 5 4 3 2 Vai! 10 Sfira a sinistra Per destra 50 E Sfira a sinistra Per Destra Lascia In Sinistra 3 Lascia lunga Apre Molta attenzione Shikan Sinistra Lunga Apre Vai Shikan Sinistra Aiutati 30 In Ritarda In fondo Destra 2 30 In Attenzione Sinistra Destra E Ritarda In fondo Destra 2 Stai largo Bellissimo 20 In attenzione Piano Sinistra 2 Piano Sinistra 2 Apre 30 In Attenzione Sinistra Per Destra 1 50 50 Stai largo In fondo In fondo Al bidone Stop In sinistra Sinistra Arriva Al bidone Sinistra E Destra Lascia Con piano Stai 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 largo Per Stai largo Per destra 2 Larga Con Attenzione Destra 2 Tieni E E Piano Sinistra Sinistra E Sinistra 2 Larga 50 Destri Vai 50 Destri Recuperiamo 50 Destri E Arriva Lo Star Lo Stop E Vai Stop Bravissimo Bravissimo Perfetto